Non scherzare, sono nel reparto catturante. E catturo pure a me. Amore, è tardi, non è il momento, capi? L'uomo la deve avere un poco di pancia. Richard Gere non te ne ha panza? Richard Gere? E io, cattivi d'allas? No, chi legge J.R.? Ah, è vero, J.R.? Aspetta, non me lo direi che voglio indovinare. Dunque, Richard Gere, medici in prima linea. Chi lei? J.R.? J.R.? Tutti uguali. Tu sei più bello e tutto quanto. Ma tu mi vedi con gli occhi dell'amore? Chi sei tu? Un serpicone tuo. E dove sta il serpicone mio? No, no, nel momento, amore. No, no, devo andare. Sì, no, dove vai? Stai con me, resta qua, sì, dolce d'oro. Amore, amore.